della pace di Arezzo. Raccolgo l'invito delle Abbracciamo la vita con amore, delle stelle in tasca e della voce del cuore per leggervi una mia poesia intitolata Marzo, che è il mese appunto della primavera e anche della mia nascita. Sono nata in un giorno di marzo, quando primo le viole s'affacciano dai bordi dei fossi a dire la primavera. La loro venuta riempie gli occhi di una tenerezza nuova che cerca il colore come salvezza da troppa nebbia posata sulle ciglia e risveglia la voglia d'amare e di correre ancora la vita sul prato del tempo senza lo strappo delle ore. È marzo, anche se il soffio del vento spoglia il mandorlo in fiore nell'aria che si incrina alla fragilità del sole, che balugina dietro lo sfranto velo di una nube. Tu lo senti nell'odore di sambuco e nella voce dei nidi che grida là in alto, dove si incunea l'azzurro, a dire che è mese di nascita e non solo la mia. Grazie a tutti, buona giornata.